e bene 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 sui freni e corri perfetto fabio maurizio in volo pesi in avanti pesi in avanti e non sederti subito paolo grazie non mollarle presto stop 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 mollarle perfetto sui freni e corri corri su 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 ok sui freni e corri po di sinistro paolo un po di sinistro ok sui freni pesi in avanti pesi in avanti e corri sui freni sui freni pesi in avanti e corri ok dai un po di sinistro davide perfetto su bene frenala frenala sui freni pesi in avanti e corri bene mattia su su bene su bene su ancora su ancora molla le ha e frena un po' pesi in avanti e corri frenala bene ok ciao ok frenala bene frenala sulle mani e corri bravo grazie vai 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 corri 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 vai vai corri corri dolce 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 frenala e vai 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 che iniziamo già la virata poco frena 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 fuori ok è in volo max e frena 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 vai vai direzione perfetto ok Tira, tira bene, tira, tira, frenala e corri, vai. Ok, bene anche l'ultimo passetto. Ok, va bene, un po' meglio del solito, l'hai tirata un po' più dolce.